Sino alla Madre di Dio, umilmente ti prego, ascolta la mia preghiera e accogli la mia offerta. Glorioso San Michele, cui prostrato mi dono, mi offro per sempre a te e mi rifugio sotto le tue ali splendenti. A te affido il mio passato per ricevere il perdono di Dio. A te affido il mio presente perché accolga la mia offerta e ritrovi la pace. A te affido il mio futuro che accetto dalle mani di Dio, confortato dalla tua presenza. Michele Santo, ti supplico, con la tua luce illumina il cammino della mia vita. Con la tua potenza proteggimi dal male del corpo e dell'anima. Con la tua spada difendimi dalla suggestione diablolica. Con la tua potenza assistimi nel momento della morte e conducimi in Paradiso, al posto che mi hai riservato. Allora canteremo insieme gloria al Padre che ci hai creati, al Figlio che ci ha salvati e ad allo Spirito Santo che ci ha santificati. Amen. Così dalla preghiera della tradizione. Grazie. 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 Grazie.